Guardate come nevica che meraviglia, guardate che meraviglia, la neve è la cosa più bella del mondo, che meraviglia. Fatti vedere che adesso ti fai accarezzare, ma sarete strani, Noel non si è mai fatto accarezzare, è tornato e adesso... Ma Noel! Pianino eh! Ma che sorpresa meravigliosa! Ma nei piedi, ma roba da matti, scappava sempre! Ma... Fai le pape, fai le pape che ti devi rifocillare, vagabondo!